La poesia di Angela Maggio alias Sevamuti nasce dalla vita vissuta e restituisce a chi la legge l'essenza dei giorni. Ha dentro di sé tutti i battiti del cuore, persino quelli più segreti. Possiede ancora uno stupore bambino per le meraviglie del mondo. Custodisce il canto dello sciaborrio del mare che, con felice invenzione l'autrice immagina del colore degli occhi di Dio, il mare, dicevamo, che insieme uno ed infinito, è porto sicuro da cui salpare e a cui approdare, non prima di aver seguito il fascio luminoso del faro che fende le tenebre e rischiara la notte più scura. Lo simolo mute emozioni, poi, dice un silenzio gravido di sogni che si farà emozione che lascerà un segno di luce salvifico perché incancellabile nel petto e sulla pagina bianca. Tutto questo e molto di più è la siloge di liriche dal titolo Profumi di vita vissuta di Angela Maggio, ovvero sia Eva Muti, presentata sabato scorso in una serata appassionante e coinvolgente tenutasi nel Convivium Sancti Nicolai. Introdotta dalla raffinata Isabella Giacchetti è intervenuta la critica rossa di donna, ha recitato i versi l'eclettica Maria Damiano, hanno incantato i presenti il trio suite Daniele De Palma pianoforte, Luciana Visaggi all'Oboa e il soprano Brigida Catanzaro, ed una gradità ospite, l'altro talentuoso soprano Martina Maffei. E siccome scrivere poesie vuol dire donare parte di sé a chi ci circonda, il ricavato dei libri venduti è stato devoluto alla instancabile associazione ODV Angeli Senza Frontiere, guidata con mano sapiente dal professor Vito Plantamura. Noi facciamo assistenza a livello di trasporto, infatti abbiamo il nostro taxi solidale a Micauto che impieghiamo appunto per le persone che ne facciano richiesta, che sono impossibilitate a raggiungere centri ospedalieri, centri privati e poi comunque ci facciamo anche carico di donare ausili sanitari laddove appunto c'è una reale necessità. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie.